Siamo giunti al termine di questa campagna elettorale. Per come l'abbiamo pensata e impostata, cioè nel fare di essere propositivi, purtroppo speravamo che filasse tutto liscio, mentre i fatti degli ultimi giorni hanno un po' rotto questa idea, questo sogno. Esprimiamo solidarietà verso la lista e verso la persona che ha subito questi attacchi e comunque ricordiamo ai cittadini di guardare attentamente quelle che sono state le cose positive che questa campagna elettorale ha mostrato. Clusone Viva ha cercato in questo mese di far conoscere i suoi punti di forza, a partire soprattutto dalle persone, dai candidati che noi abbiamo presentato e dal fatto che dietro di noi non ci sono partiti. Come avrete potuto vedere, non abbiamo portato dei personaggi famosi, non abbiamo portato dei politici illustri, ma proprio perché Clusone Viva è composto solamente dalle persone che avete visto e dal programma che abbiamo cercato in ogni modo di far passare e dimostrare alla cittadinanza. Siamo convinti che Clusone abbia delle grossissime potenzialità da un punto di vista sia di centro del nostro territorio che da un punto di vista turistico e siamo convinti appunto che Clusone Viva possa costituire un rinnovamento. Clusone Viva è un modo nuovo di amministrare che mette al centro le persone, le persone appunto che costituiscono la lista che cercheranno in ogni modo di migliorare la qualità della vita dei nostri cittadini coinvolgendoli e facendoli partecipare alla vita amministrativa. I nostri progetti sono progetti concreti che non sono delle cose irrealizzabili perché siamo consapevoli comunque delle difficoltà, quindi amministreremo come un buon padre di famiglia amministrerebbe la propria famiglia. Il 31 di maggio quindi vi invitiamo sicuramente ad andare a votare e poi a votare secondo quello che pensate e ritenete possa essere più giusto per Clusone. Chiudo facendo un grandissimo ringraziamento a tutte le persone che ci hanno appoggiato e ci stanno appoggiando perché credono in noi e sicuramente contraccambieremo la loro fiducia.